Ma non c'ha dei nomi divertenti Questo miglio è senza flash Tra parentesi C'è uno che ti dà la passiva Della vecchia Shogin C'è l'Ability Ace Della vecchia Shogin Nel senso La Shogin c'è ancora Odici Ah di quella vecchia Quella che c'era anni fa Infatti un bel Hammer Conqueror Non è proprio buono da mid lane però Un Hammer Conqueror Non fa mai male Faccio la ticca a muovermi Troppo tempo che non gioco Ranked Già nelle arene Faccio un po' fatica ma qua Ma non importa ragazzi Siamo qua a giocare contro i bronzi Per un motivo Ora la gente non può più lamentarsi Ma non ha messo la skin dell'Archiduca Vabbè vabbè anche questo Ci vediamo a un prossimo video Tutto bene ciccio Carredda Grazie del sub Bello molto gentile Tre mesi Una sera ciobba Sempre bello vederti Tornare su questo gioco di merda Ecco la verità fa male Il fatto è che League of Legends Non si abbandona Cioè io posso anche smettere di giocarci Per un mese Due mesi così Perché ho interessi diversi Sono fiero di stare Grazie mille Bacquera no creeper Il sub Lei è molto molto gentile Onorato Di questo tuo abbonamento Comunque dicevo Noi possiamo anche metterci lì E Allontanarci League of Legends Ma in realtà Che torneremo sempre Prima o poi Dopo un giorno Dopo un mese Dopo un anno Pozum Gioca a Fizz Non lo so Gioca ai campioni facili Se uscire dal silver Fa ci facciamo pushare Con tutta la cattiveria Che Jax Ha intenzione di metterci Missando ovviamente I minion Uno l'ha già missato Solo uno Stiamo Tranquilli proprio Grazie J-Bot Show Grazie mille caro Molto gentile anche te Ok via che fa il 2 Ok E la way pusha Verso i noi Siamo contentissimi Molto contenti Molto molto Aia Questo non doveva succedere Oh Attenzione Salvate in corner Questa Che bello Ok Ti devo prendere Minions Ok Le Allora Farming Noi aspettiamo E al momento giusto Puniremo il Jax Per la sua arroganza Ma tanto Lo sapete benissimo Come funziona Il Nasus Non serve Che ve lo dica Dico bene Ragazzi Ma porco Porco Ah Vabbè Non importa Che Nasus è questo Quello che Stacca la cuo E la tira in testa Il nemico What the fuck Quale ste gank Di Jax Ma Jax Ha gankato Mid Ma È un top laner Ambiguo E vabbè Ha preso pure La kill Ah non ci sono Pi top laner Di una volta Ragazzi Vabbè Non importa Ha un modo Di giocare Particolare Questo è poco Ma sicuro Ma lo prendiamo È tranquillo Ma lo prendiamo Sì sì Duecento Duecento Dice Jim Non uno di più Non uno di meno Oh cazzo Ce la faccio A prendere Il più dodici Uno Buonasera Ah shit Non ci sono arrivato Purtroppo Ok Già stiamo facendo Vedere chi comanda Qui al nostro Jax Ok Back Il treno dorato Antobart Grazie del sub Ragazzi Supportate il canale Abbonamenti Costa meno I beats Tutto meno Fiera del meno Forza ragazzi Supportate il canale Bravi Bravissimi Allora Prendiamo Questo e questo Let's go E si tira dritto E si tira dritto Mangia tetroli Cettroli Dice No No cosa Mangia tetroli Hai verso Tutorre Questa Ah No Non ci arriva Scemo Ora ti punisco Briar Briar è partita Briar è partita Sempre piacevole Ok ora Il Bobby va back Com'è giusto Che sia An ally Has been slain Mi mancava Sto suono Ragazzi A voi mancava Ma magari voi Ci avete continuato A giocare Però No No io dovrei Prendere uguale Piolo Quindi con la percentuale Diciamo Va dalle tasche Di Twitch Non so Non ci ho fatto Caso Adò per scontato Che io guadagno Uguale Anche se Le sub costa meno Sennò che cazzo Cioè scusi Grazie Twitch L'avrei fatto Un aggiornamento Che mi fa Guadagnare meno soldi Dalle sub Sono partito Perché è così veloce What the fuck Non dovrebbe essere così Se mi sono perso qualcosa Vabbè Sta andando a gancare Di nuovo Ah tanto Quello sta a morire Da solo Quindi A poso Oh Tornato Mia cugina Si strofa I miei occhiali Sotto le sue ascelle Minore 3 Tuck Lo bullizzo Lo bullizzo Lo bullizzo Vai la ulti Non l'ha missata Del resto la ulti È punta e clicca Bravissimo Kane Il minimo Indispensabile Buonasera Sir Pingu Tutto bene Grazie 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 il boro Per il sub 30 mesi Bentornato Oh ma che so Tutti sti ping Ah ma sta succedendo Roba lì Ecco perché Ecco perché Sì prendo io Tornato sul league Ma sì dai Stavolta Più che altro Per staccare da Yu-Gi-Oh Perché tutto il pomeriggio Che sto facendo Testing del mazzo Per il regionale Di domani Quindi E poi qui ragazzi C'è la playstation Webcam Merda È caduto Grazie re in base Due mesi di prime Non bastano per rovinare Twitch Ma bastano Fef Per supportare Il re dei troll Grazie re in base Piano piano si rovina Twitch In prime Tranquillo Grazie mille Brother Missato Luminion Sta per Entrarci Ho capito Niente Più veloci di me Ragazzi Vabbè Penso avergli comunque Insegnato la lezione Purtroppo finché Non ho la W a spam Non riesco a inseguirlo Sto tizio Chiaramente Vabbè Va benissimo 5-0 A posto A posto Molto bene Gra Ok I'm Dada Grazie del sub Caro Grazie mille Brother 6-0 Pepe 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 You ruined the game Fa troppo ridere Ragazzi Siamo tornati Su League of Legends Siamo tornati You are back In the town You are back In the town Eh no Scherzavo In the town In the town Ok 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 Già Sei convinto te Molto bene We are back In the town Lo faccio così E te saluto Siumete Alza la mano Stop E a ceccare Sono ancora lì Cosa sto facendo Faccio un picnic Nick Fa sempre dire che Jax perde contro Nasus Ma perché Ma perché In punto primo Sto giocando Let al tempo Quindi non sono più Debole nel fight A lungo termine Punto secondo C'ho la W Che gli isolo All'attack speed Cioè Quando usa l'E Non lo attacco Così che non gliela potenzio Importante Bisogna un attimo Conoscere le basi Del gioco Conoscere il proprio campione Conoscere il campione Avversario Tunk E ora son grosso Cioè è grosso Ho una build di merda Competitivamente parlando Però è la mia build di merda E a me piace molto Sì ma beh Quello push Ma quanto cazzo Sta avanti Poi 2-7-4 Contra 2 Ma chi è Chi è 4-contra 2 La bot lane Ah C'è Momento Momento Aram Vabbè Vabbè Io faccio Ditta demolizione qua Non ho nessun problema A riguardo Tuk Momento Ditta demolizione Tuk Ora sono abbastanza grosso Penso che lui debba rispettarmi Come scusa? Ecco qua Spero di essere stato chiaro Tunk Eh Ottimo flash Fa ulto Che sennò Sta schiccare di toro E potrebbe Killarmi Ma minchia Dovano ancora cadere Le plates 8-0 Ho capito Ho capito Eh vabbè Eh vabbè Capisco Tra l'è in sussiguità Su roll No E la torre È durata Più del previsto Se ad essere onesto Navori Yes Yes Andiamo di Navori qua Ma guarda Se C'è Viene il suo top Cazzo Sono soldi per me Sono Non contentissimo Refreshed Refreshed Ok Ok Vieni Bobby Vieni Bobby Vieni Bobby Vieni Bobby Tieni Grazie ai soldi Stammi ancora vicino Quando vuoi Questi sono soldi Io me li metto in tasca Molto volentieri Cash Yasuo Yasuo Bellissima Quella emot Di forza Mamma mia Tunk Finca Non fa un cazzo I dann Buonasera Fieric Porterai Mytif Simulator 2 Grazie Grazie Mille Signor Lant Laten Vabbè Grazie bro del sub Sì che lo porterò Non so dirti quando Ma lo porterò Oh Stai zitto A cuccia Avanti il prossimo Cosa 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 Eh Hai detto qualcosa Il cane da guardia È minacciosissimo Ah non lo faccio Non lo faccio C'ho il Navori Ho troppa voglia di il Navori Fatemi vedere Ma l'Hullbreaker ragazzi Incazzato nero Incazzato Sergio Yes Ho riscatto di perdere Un più dodici Preziosissimo Sapete qual è la cosa bella Di Nasus Un po' come quando È il Mejai Che i nemici Anche se Sono zero Quindici Comunque hanno un valore Intrinseco Di stack Capito E quindi Non sono mai Veramente inutile Non è mai Veramente inutile Uccidere un nemico Perché sono sempre Degli stack Sub free Faccio sbagliate Grazie a te Gergon Per il sub Molto gentile Grazie il supporto Vedo che è un po' Una tragedia Dalle altre parti Il nostro mid lane È 2-8 Ma tranquilli ragazzi Ci penso io Alcuno dovrà Porvenire qua Ok Perfetto Gli auto attackers Mi ha rubato la triple kill Lui Support gap Ah Gli ho fatto missare i minion Così in par Sono tutti i miei Tutti i miei Tutti i miei minion Mi ha rubati Come si è permesso Fate una schiccherina Dai Mamma mia Le palle E Dodge Addio Eh no Mi nascondo qua dentro Non mi troveranno mai Oddio Oddio ma quanta gente c'era Ma io penso Fosse il mio alleato Ah il mio alleato è morto Quando lo porti Minecraft Il Il 30 febbraio Ti ha chilato il flash di Jax Ma manco ho preso l'assist Adesso facciamo un oggettino molto divertente Ecco qua Ecco qua Ora ci si diverte Quanta gente c'è in botte Vabbè io torno top Allora Vai vai Ce la potete Eccomi ragazzi Arrivo eh Arrivo ragazzi Arrivo eh Ok Bravi Ci siete Ecco qua Continuate così Continuate così No Yasuo Ma stiamo facendo amicizia Yasuo Facciamo amicizia Amico mio Un nuovo amico Un nuovo amico I amici scappano Un nuovo amico Evviva Perché vuole scappare Amico Gli amici scappano da me Mi sento solo Sento come Gare e Naruto Sono un mostro Tunk Ma che sta succedendo qua Dodge Vabbè Mi fado a fare un giro Divertitevi Grazie Novedan Come stai Bello Tunk Vieni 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 Va bene Basta Per stavolta Tunk Scappo No Non scappo Oddio me Tutta sta gente Bene va bene Me ne vado Va bene Eh ma Siete voi che avete insistito Siete stati voi Ad aver insistito Io Io me ne stavo andando Fino però a contraria Olè Ragazzi Avete visto Hanno insistito Fatti mi prendo il più dodici Ok Tunk Olè Tra Ho eiaculato Ho eiaculato Caro trash Complimenti per il fresh grab Tunk Tu Fermoli Eh finta È una schiccherina Ecco qui Innocua in testa Due colpettini È una schiccherina Anche te Eh finta Vieni qua Schiccherina Innocua Ma non ti fa niente È tutta salute I'm trolling your shit Amore Amore Eh Tunk Amore Vieni qua Tunk Schicchera Schicchera Non è fare il ranking Di nelo alto Nemmeno fosse Un ultimo Videogioco Sulla terra Daniele Che game ti sei perso Che game ti sei perso Che game ti sei perso Un sciarano Certo che farò delle troll build Non vedo l'ora Anzi Trash ha fatto Mi ha eccitato Ti do l'honor Kane invece era abominevole Godus Forse Report Be the top And ja Tutti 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 Kill yourself Jax Che Grazie a tutti.